I dati ARPAV confermano la situazione che stiamo vivendo, cioè di un'estate particolarmente calda, tra le più calde a partire dal 1992, cioè da quando sistematicamente vengono registrati i dati delle temperature. Adesso abbiamo la terza ondata di caldo, la prima è stata a giugno, molto lunga, poi 11 giorni a luglio ed ora nel mese di agosto incominciamo a registrare temperature molto elevate. Anche le notti tropicali sono state numerose finora, 11 nel mese di giugno, 15 nel mese di luglio e sono le notti dove la temperatura non scende al di sotto dei 20 gradi. È chiaro che con queste temperature e con la scarsità di precipitazioni abbiamo minori quantitativi di acqua e questo lo si rileva naturalmente nei fiumi dove abbiamo una riduzione rispetto alle portate storiche, pensiamo all'Adige un meno 70% rispetto appunto alla media storica. A fronte di questa situazione, a seguito alla richiesta fatta dalla Regione, è stato dichiarato lo stato di emergenza nazionale per il Veneto e sono stati stanziati 3 milioni per iniziare a far fronte a quelle che possono essere le necessità legate soprattutto ad un approvvigionamento idropotabile. Dobbiamo tenere monitorata la situazione, lo stiamo facendo ed è necessario un uso responsabile dell'acqua e della risorsa idrica da parte di tutti.